E' davastiente, davastiente! E' neggiosi! Per doppio coda, defente! Questo che rioni go! Dio, ma cruria è, non vedo! E' ma che, ma ora. Ache ora, posso mai rimando un' tampon? E' ma il l'acqua qui è passata! E' non vedo, forno il lettere! Masa, non parvo, ma... Ma inizia metà, ma... per fare il bene il per... Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info